Ciao Ciao Sì sì scusa mi avevo perso la chiamata Sì non ti ho semplicemente richiamato Non perché Sì ho capito Se mi lasci parlare Allora Cazzo Cazzo lo sbaglio sempre in sto punto Prima la gelosia E poi il resto Qui c'è il piccolo Edoardo che mi fa le coccole Questa mattina Sono tornati a trovarci Edoardo Barchi Ad Alessia Chianese Ciao che fai mi sbaciucchi le mani Cosa fai Edo? Loro hanno interpretato la canzone Che ha vinto questo 57esimo Zecchino d'oro E ormai la cantiamo già tutti Chi ha paura del buio Fatelo adesso se avete i vostri telefonini 4551 Edoardo che mi sbaciucchi le mani Edo? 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 Sì, sono stammiggiato, ne? Non so ancora quando torno, adesso sono a Padova, poi tornerò a Venezia pomeriggio, penso. Sì, sono stammiggiato, non so stammiggiato, non so stammiggiato, non so stammiggiato. Sì, sono stammiggiato, non so stammiggiato. Sì, sono stammiggiato, non so stammiggiato, non so stammiggiato. La morning rolls around and it's a birthday of sun. I hear them every day, the rhythms in the canyons that'll never fade away. The ballads in the barrooms left by those who came before. They say we gotta want it more. So I bang on every door. And even when the answer's no more, when my money's running low, The thing I can be all slow, are all I need. And someday as I sing the song, a small town kid'll come along. That'll be the thing to push him on. And here's still time, reaching for lights. And chasing all the lights that shine. Oh, ecco, ti sei per ritardo. Avanti, vieni. Allora, le crocchette sono al solito posto. Portano fuori almeno tre volte per mezz'ora. Adesso l'ho lasciato in terrazza. Ok. Arrivederci. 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 Allora, le crocchette sono al solito posto. Pronto? Pronto, parlo a Ferrari. È la terza volta che ti chiami. No, guardi, lei ha sbagliato il numero. No, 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 no. Ora lei mi lascia parlare perché è frustrante essere trattata in questo modo ed essere presa in giro così. Cantare è tutta la mia vita. E ci ho messo l'anima in quel provino. Sarà anche solo un sogno, ma è forse un delitto sognare. Voglio dire, ci hanno fatto pure un film sui sogni. Ha presente la La Land, l'ha visto? No, non l'ho visto, ma che provino? Ma chi è Elena? Ma come chi sono? Sono Elena Ferrari da Padova. Elena Ferrari da Padova. Non sta parlando con la Music Academy? Veramente no. Oddio, mi scusi, arrivederci. Di dove hai detto che sei tu? Oh! Ok. And we thought that you could just tell us a story. About? You can just tell us anything. My aunt used to live in Paris. I remember she used to come home and she would tell us... stories about being abroad and... She captured a feeling, sky with no ceiling, the sun set inside a frame. She lived in her liquor and died with a flicker. I'll always remember the flame. Here's to the ones who dream, foolish as they may seem. Here's to the hearts that ache, here's to the mess we make. She told me, a bit of madness is key, to give us new colors to see, who knows where it will lead us, and that's why they need us. Buongiorno, ecco la pizza, sono a 4,90€. Tutto bene? Oh ma ci sei? Sì, ti darò subito i soldi. Grazie, aspetta il resto. Ma va tutto bene? Cioè hai bisogno di qualcosa? No, è solo un film. Che film è? È lì. So bring on the rebels, the friccals from pebbles, the painters and poets and plays. And here's to the fools who dream, crazy as they may seem. Here's to the hearts that break, here's to the mess we make. Snipe inGM Non tu guardai ce not precis o pens tone. Come for you, Fondazione Scioloca appears. Stai disrompe. No no no, no no, no no. Gli attori sonooi a partecipare nel gruppo. Non lo thank you and your music. Non il centro non esistente. Tu puoi cucarci0 de la cl cabeza? Tu potresti occuparti della cron алumsonua. Si. Tu canti... Yen je can inventerò un altro talent. Ma che cosa vorresti fare esattamente? Un musical! Un musical? Un musical, sì, noi tre! Cioè, noi tre facciamo un musical insieme? Sì! Che idea è? Ho un'idea, allora, ho visto questo annuncio sul giornale dove diceva che dei ragazzi si possono presentare per un concorso come omaggio a un film che gli è piaciuto. E ho pensato che noi lo potremmo fare sulla LaLand, dato che è piaciuto a tutti. A me non è che sembri questa grande idea, geniale. Diciamo che non è che sia tutta questa novità, però è appena uscito, è appena stato candidato agli Oscar. Poi tu canti, lui fa la colonna sonora e io mi metto qualcosa. Siamo in grado, secondo te? Dai, io dico chi ci sta. Se volete vi aiuto. Ok, vai parla. Ok, vai parla. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.